musica Fatevi vedere, oh scusate. Ancora, ancora, non lascia venire. Ancora, senta a fare, senta a fare. Sei nostro, bravo. Ecco da te, ancora. Andate, andate, andate in tre. Bravo Marco, va benissimo. Sì, bravo. Buon c'è il silenzio, il silenzio. A me, a me, a me. Brava, ragione, calma, calma. Entro. Bene, sento, sento. Bravi, bravi. Dai, dai, dai. Via, via. Bravi. Bravi. Non lo fate andare da solo, eh. O la accompagnate o... Ehi! Bravo, bravi, bravi. Bravo, bravi, bravi. Bravo, bravi, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo. Ber 수가, bravi, bravi. Bravo, bravi. comprehensive of your basketball team . André, brav, bravi. Bravo, bravi. Bravo, ragione. Ehi. Bravo, riali. Helio, ieri, fermi. deciso qua. Bravo, Michelo. No, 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 no. Bravi! Bravo Marce, bravo Dalione! Bravo Morcherone, bravo Dalione! Siamo sbilanciati! Ce l'hai, ce l'hai! Dai! Ce ne due! Bravi! Cambia! André! Sempre sono! Bravi! Bravi! Riccardo la difesa, se me non va, non ne vado! Deve giocare lei, è bello, laterale! Laterale! Poscano l'asta! Ce l'hai preso! Ancora, ancora! La pure, dai! Di qua! Copri, la copri, la copri, la copri, la copri! Seguile, seguile! Benissimo! La tira! Bravo! Bella Dani! Bravo Ste! Bravo Ste! Allù! Va bene Danie! Capri! Oh! Che giusto! Sì! Seguile! Vabbè! Sì, vabbè! Oh! Bella Francesco! dai regà, dai regà bravi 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 dai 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 non è successo